5, 4, 3, 2, 1, vai, 100, e destra 6, 50, e sinistra 6, per destra 6, 100, e al palo destra 5, giù da 4, per arreire sinistra 3, gira! Sinistra 3, gira, 50, e destra 4, gira, al calzello, giù da 2, e sinistra 6, apre! Per sinistra 6, 2, 4, chiude alla fine, per sinistra 2, giù da e gira, e apre alla fine! Indostra 6, per sinistra 6, 100, e al palo destra 4, giude! 50, e al palo destra 4, gira, apre, destra 4, gira, apre, 200, e piega a destra, in sinistra 2, e gira! Piega a destra, in sinistra 2, e gira! Per sinistra 6, per sinistra 6, 50, e destra 6, apre, 100, e al palo destra 4, chiude 3! Per sinistra 4, in sinistra 2, in sinistra 2, per sinistra 6, 50, e al palo destra 4, 50, e sinistra 2, gira! Sinistra 2, e al palo destra 6, e al palo destra 6, e al palo destra 4, chiude poco, 50, e al palo destra 4, 100, e piega a sinistra, 5, piega a sinistra, 100, e dopo topo, 30, e attenzione, gira in troppo destra, attenzione, gira in troppo destra! Per destra 6, e al palo destra 5, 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 attenzione siccome entrate d'oltre in curva i piedi destra in uscita cento e sinistra 3 in destra 3 in sinistra 2 gira cento destri in destra 4 gira a chiude destra 4 gira a chiude e piega a destra in sinistra 6 piega a destra in sinistra 6 vai in fine pietre